Musica Ed eccoci qua ragazzi Bentornati sul mio canale Qui è sempre Uchikagimer che vi parla E siamo tornati su God of War Ragnarok Siamo qui esattamente nel punto in cui ci siamo salutati la scorsa volta O meglio siamo qui ad Asgard Abbiamo dato vita a quella che è la prima fase di questa grande battaglia Abbiamo dato vita al Ragnarok E abbiamo anche assistito all'arrivo di Ragnarok Ora siamo qui con Atreus e Trude E dobbiamo entrare a prendere Odino Sperando che Thor non... E' la figlia di Thor E' la figlia di Thor Bifrost E' parato Thor, tieni Che... Che succede? Pensavo che Ragnarok dovesse aiutarci La creatura non è intera Così com'è è incompleta E non può adempiere lo scopo Quindi... Quindi... Rifrost a sinistra Ehi, dove è andato Sintri? Ha fatto la sua parte Ha fatto la sua parte Il resto toccandovi Ok... Qua... Dove siamo? Qua... Padre colpo di scudo Andiamo giù Forza, forza, forza Di qua Non l'ho visto arrivare E' la sua parte Buono così Ma che è successo alla mia ascia? Perché è diventata così? Non ci ho fatto caso Capolinea? Mi sa di... Sì La grande dimora È là che dobbiamo andare Non ha voluto ascoltarmi Forse non è il nostro maggior problema Jermungandr Torna da tua sorella Devi tenere Abba da Ragnarok Qui ci penso io Ma se potessi... Prendi Atreus e la maschera E non voltarti indietro Mio figlio si fida di te Perciò mi fido anch'io Sto lontano da lei No Thor ti prego Basta con i giochetti del cazzo E stavolta Ho il permesso di ucciderti Non siamo costretti a farlo Oh sì È ciò che siamo Ehi vabbè Eh vabbè ma quanto fa questo? Madonna L'avevo preso giusto Oh no Oh no Oh no E vabbè ma Ma fa un bagno Però non vale che tu hai l'armatura del tuono Arco Wey E vabbè un cucciolo Oggi uno di noi deve morire Sicuramente non Tor, Trude non vorrebbe vai Non devi nemmeno osare nominarla Andava tutto bene prima dell'arrivo di Loki Mi ha quasi convinto Mi ha illuso che le cose potessero cambiare No cavolo, non l'ho fatto in tempo Tor, ascoltami Non voglio darti ascolto Oddio, non odi quella foglia Non voglio darti ascolto E che cow No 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 Via Ehi, vabbè, non l'ho visto Vieni, Thor Vieni, vieni, vieni Vieni, vieni Vieni, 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 vieni Tu non sai? Che cosa ho fatto? Certo! Ma che cosa farai adesso? Noi non cambiamo Noi siamo distruttori! Non più Non più Per il bene dei nostri figli Noi dobbiamo essere migliori Perché non è morto? Stai parlando? E chi ti ha detto di farlo? Non devi parlare! Non devi pensare! Io penso! Tu uccidi! È un concetto semplice, cazzo! Sif aveva ragione sul tuo conto Ero io che non volevo vedere Che succede? Non sei più in te? Io sono tuo padre! Prendi il martello e uccidi! Chi ti dico di uccidere? No! Non volevo farlo Io non... Non lo volevo fare No! Trude! È stata tutta colpa loro Loro hanno fatto questo a noi Alla nostra famiglia Trude! Pare che debba fare tutto io da queste parti Finalmente! Tuo figlio! Tua nipote! Perché? Trude sarà bene L'ho salvata E poi? È stata colpa tua Tu me l'hai messo contro Me li hai messi tutti contro Tieni qua Ti piace? A sinistra! Ti piace questa? Eh Odino? Eh? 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 Tu puoi fermare tutto questo? Puoi fermarlo tu! Dammi la macchera! Certo! Vi darci i litri! E mi metti contro la mia famiglia? Non la ti dico! Hai iniziato tu! No no no! Tutto è iniziato molto prima che tu arrivassi! Non sei niente! Una piaga! Assassino di lei! È questo il tuo volere! Vero? Dove sei? Io di no! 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 Allora? Eh? Padre di tutti? Vero! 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 Non finirà così! Sei sicuro? No perché qualcosa mi sa che è già successo! Vero! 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 Allora? È questo tutto quello che desideravi? Credevi che il tuo piano fosse veramente migliore del mio? Spero sia esattamente quello che volevi... Non è ancora finita! Credi di essere il solo a saper fare un incantesimo inibitore? Ho passato molti lunghi inverni a pensare a cosa gli avrei detto mentre ti osservavo esalare l'ultimo respiro. Ma ora... mi rendo conto che c'è soltanto una cosa che ti vorrei dire. Tu non hai più potere su di me. Ora vai! Eccola, la mia fricca. Avevo dimenticato quanto ti stanno bene le ali. Ah, marito mio. Hai sempre avuto sete di sapere. Ora sarò io a insegnare a te cosa significa perdere tutto quanto. Inchinati alla tua regina! Ti ho sempre amato. Lo sai. Tu non hai mai amato nessuno! Padre! Che sia ora! Ce l'hai fatta, Loki! No, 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 no! No, basta combattere! No! Non ha importanza ora! È il tuo momento, Loki! Groh ha cercato di nasconderti a me, ma questo è il tuo destino! campione degli Jotun, campione degli Jotunar, solo lui può mettersi la maschera, solo lui può scorgere la verità della creazione, scoprire i segreti della vita e della morte. Niente più dubbi, niente confusione. Tu sei nato per questo. Mettiti la maschera, Loki. Falle... Falle la domanda. La scelta è tua, figlio. Mi fido di te. Abbiamo... Un doppio finale? Credo. O fa da solo? Di nuovo, secondo round. Così sia. Attacca! Hai atteso a lungo questo momento, non è vero, Frigg? Anch'io! È troppo tardi! Via! Spalchini! Spalchini! 3 contro 1, eh! 4, oh, mi rompi i coglioni! Oh no! Chiedilo a Brock! E va bene, Frigg! C'è sigillo! E va bene, fra il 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 sigillo! Buon appetito! Dove sei Odino? E che diamine? È coriaceo sto vecchietto? Se avessi fatto la tua parte tutto questo non sarebbe successo! A che è servito? Rispondi Loki! A che è servito? È servito? A noi è servito! Dove siete ragazzi? È là lui! Aia! E vabbè! Ok! Adesso! Usa il ghiaccio! Non sei più così forte! Dove sei Odino? No ho sbagliato! Era la nostra occasione Loki! Avrei potuto avere le risposte! Avrei potuto conoscere la verità! E tu mi hai privato di questo! Avrei migliorato le cose! Noi avremmo potuto rendere migliori i nove regni! Non ti è mai importato dei regni! Né di me! Ma solo di te! Tu hai distrutto tutto! La mia casa! La mia famiglia! Il mio regno! Sei stato tu a farlo! Con le tue scelte! Tu hai ucciso tuo figlio! Io non volevo! Non avevo scelta! Si ha sempre una scelta! Devi fermarti! Puoi scegliere di essere migliore! No! Non posso! Io devo sapere cosa riserva il futuro! Io... Non mi fermerò mai! Perché hai detto questo? Sofna... Upfra... Dessu... Sofna... Edan... Sofna... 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 Ho giurato che non ti avrei privato della scelta tra la vita e la morte Ho atteso così a lungo questo momento Ma ora chi è arrivato? Non ne ho bisogno per stare bene Aver fermato la sua pazzia è solo questo che importa Ecco che ne facciamo Ragnalok è qui È ora di andare Dove esattamente? Volete uscire? Come? Roba da giganti Ok, seguitemi, presto Nata Va con loro Freya, è ora Non aver paura Qualsiasi cosa succeda, sarò con te Ma la strada è la tua Seguila e giungerai proprio dove devi arrivare Mamma Eccolo Svegliati, Creus Svegliati Lieta che tu sia tra noi Ciao Dov'è mio padre? Da qualche parte qui nell'oltre Sarà felice di vederti Grazie Dov'è finito Kratos? Porre è morto il fratello di Ragnarok Trofeo guadagnato Quindi ancora non è finita? Pensavo che battendo Dino avremmo finito Molto Bene ragazzi Direi che per oggi Possa essere tutto La prossima volta Ripartiremo da qui Io come sempre Vi invito a lasciare un bel like A commentare Condividere Iscrivervi al canale Se no l'avete ancora fatto E Alla prossima Ciao Belli